Hai mai tentato il suicidio a tutti questi pensieri che mi passano per la testa? Adamo perché non la porti fuori di nuovo? Perché lottano per avere la mia attenzione L'uomo cerca di creare un senso La tua prospettiva è sbagliata Siamo tutti a un punto dalla pazzia Se ne smettesti di fare cosa? Cercare il significato della vita La grandiosità si può ottenere per fallimento o perdita Ma senza una meta non avrai mai una destinazione sicura Senza lotta la vita diventa troppo facile E la vita è piena di lotta Ma non per questo la fatica deve essere amara Ma non per questo la fatica deve essere amara A presto Vai squadra